10, 9, 8 Vai! 80, destra 5 più corta, lascia In Pela, destra 6, corta, lascia 50, destra 6, lascia Per Biri, molto tardi, destra 3, meno, tieni 3, meno, tieni In No, sinistra 3, più, tieni Su, No, destra 3, meno 40, alla pianta, destra 2, più, gira, lascia Marcia, marcia 50, sinistra 2, tieni 2, tieni 2, tieni Su, destra 5, più In Sacrifica, sì, sinistra 5, tieni Su, No, destra 2, più Su, Pizzica, sinistra 4, apre 56, tieni Su, No, destra 4, più No, destra 4, più Vai! In sinistra 6, due tempi Su, occhio Destra 4, più, butta, scivola, lascia Occhio che qua In sinistra 6 No, Giorgio Condo, dosso centro, cento sinistri Secondo pallo, destra 52 In tarda, pela, sinistra 6 Specchio destra 4, più 4, più Su, dosso Lascia 70 In No, sinistra 5, due tempi, tieni In dosso centro, pieno 50, addosso Con tarda, occhio destra 3, più Simone 3, più In sinistra 4, meno In pela, destra 4, più Tieni In sinistra 4, più Tieni su Occhio destra 3, più 3, più 3, più, lascia 60, occhio, dosso Con destra 6, tieni In occhio Sinistra 4, più 4, 80 Porco Dio Sinistra 6, tieni 50 Al cartello Se a destra, chicane Chicane 40 Sinistra 6, su, dosso, tieni 50 sinistri No, destra 2, meno stretto 2, meno stretto 100 100 No, sinistra 40, 3, più 40 Sinistra 2, più 2, più In No, destra 5 70 Dosso Su, sinistra 4 Su, destra 3, più Vai Sinistra 4, 3, più Vai In destra 5, tieni Lasciano andare Iaibiri Sinistra 6, corta, tieni Su, destra 6, corta 90 Iaibiri No, sinistra Destra 6 100 Destra 6 In sinistra 6, corta Lascia 70 Al Paolo Frena Sinistra 2, meno Per sinistra 5 Apre 6 50 Pela destra Dosso pieno Minchia Coglione Frena Sinistra 5, destra 2, più 50 Ecco Sinistra 5, più Corta 80 Al Paolo Sinistra 5, alla pianta Sinistra 5, più Corta 30 Adosso centro In sinistra 66 Pela Sinistra 5, su Destra 4, più 5, destra 4, più 80 Molto tardi Foglie No, destra 3, meno 3, meno 50 Sinistra 5, più Si, 5, più Su, destra 6, meno Su, no Sinistra 2, meno Gira Scende Su, destra 6, lascia 50 Destra 6, corta, tieni Su, sinistra 6, corta, lascia Su, arrosso tardi Sinistra 5, vai In destra 6 150, mossi Stai a destra Sinistra 63 3 In Sinistra 6, corta, lascia 70, stai a sinistra Frena Blue, chicane Blue, chicane Su, stai a sinistra 30, destra 2 Sale 2, sale 2 20, al palo Sinistra 6, vai 70 Tarda sinistra 6, tieni In tarda Destra 4, lascia In destra 6, 50 Dosso con destra 5 Apre 64 Tieni, umido Dosso In, non sinistra 4 Simone Non sinistra 4 Su, occhio 3 più 70 Sì, destra 5 Sì, destra 5 Destra 4, meno corta, lascia Sinistra 4, più corta 100, frena Sinistra 5, meno E sinistra 2, più Gira, lascia 2, più Gira, lascia In, sinistra 4, meno Tieni Su, destra 3, più Destra 3, più 30, destra 5, più lascia 130, sinistra 4, più apre 6, tieni 4, più apre 6, tieni Taglia lì, vaffanculo Sinistra 6, vai In tarda Destra 53, tieni Su, occhio Sinistra 3, più 3, più 3, più In, sinistra 52, tieni 50, la casa Destra 3, lascia 180, 3, lascia 180 Occhio, frena Frena Sinistra 4, più Lascia poco In tarda Sinistra 2, meno Gira, tieni 2, meno Gira, tieni Su Frena ancora In destra 2, meno Gira, lascia Destra 2, meno Gira, lascia Destra 4, 50 Sinistra 5, meno Tieni Occhio Su, destra 3, meno Tieni 3, meno 3, meno Tieni In sinistra 3 Sinistra 3 7, 52 È abbassato di qua